Quanta fretta, ma dove corri? Dove vai? Se ci ascolti per un momento capirai Lui è il gatto ed io ora stiamo in società Wow, Luke, scena straziante. Che fai? Vieni? Di noi ti puoi fidare Nessuno di noi mette il naso in superficie, è chiaro? È tutto meglio in superficie. Camminare! L'aria! Il cielo, le nuvole, il sole Oh, non guardarlo. Scherzavo, dovresti farlo invece Sei mai stato nella città degli umani? Sì, sono un esperto Ciao, ciao! Ehi, ce la ridai? Qualcuno oggi è fortunato Ehi, lasciali in pace Saltate su Fondate un club I perdenti Mi chiamo Giulia Marcovaldo Noi sfigati dobbiamo aiutarci a vicenda Chi sono gli svitati? Lui è mio padre Che cosa uccide con quelli? Qualunque cosa nuoti La tua vita è molto emozionante Ci sono cose che pensi di non poter fare Ma a volte devi solo provarci Qui qualcosa puzza di marcio È pericoloso Ci vedranno So qual è il problema Hai un Bruno in testa Un Bruno? Di Silenzio Bruno Silenzio Bruno Più forte Tipo Silenzio Bruno Silenzio Bruno Silenzio Bruno Silenzio Bruno Senti ancora la sua voce? No, solo la tua Bene Ora reggiti Silenzio Bruno Silenzio Bruno Che c'è in quel cervello bacato? È il tuo turno Di la frase Che c'è in quel cervello bacato?